da gerard de nervale Vecchio prima del tempo, pervaso da amaro rancore Guardingo come un topo, ingannato da troppe persone Incapace di credere a qualche amicizia sicura I nobili sentimenti di proposito signora o stroncato Quelli che ti spingevano a dare il conforto d'un'empia tortura A un cuore lasciato nel regno di miseria Fattome l'epitaffio, ti chiedo licenza, o signora Di offrirtelo con dedica In uno scipito sonetto Che dal cervello esausto mi sta scaturendo di getto Era vivo poc'anzi Quando gli sembrò di sentire un colpo all'uscio di casa Era la morte Allora le chiese l'immenso favore di attendere Che il punto mettesse all'estremo sonetto Poi, nella cassa gelida Immune dalla gioia e dal dolore Andò a giacersi e il corpo tremava Nel funebre letto Egli era indolentissimo Come a volte si sente narrare Troppo sullo scrittoio Lasciava l'inchiostro seccare Vuole sapere tutto Ma nulla davvero ha saputo E quando fu il momento che, stanco di un tale vivere L'anima perse al fine Durante una notte invernale Se ne partì dicendo Perché sono dunque venuto?